Salve a tutti ragazzi, siamo con Spider-Man e oggi incomincieremo questa nuova avventura con una nuova partita appunto iscriviti al nostro canale Grazie a tutti. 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 L'avete già beccato? No, siamo alla Tick Tower. Stiamo aspettando un passaggio. Posso unirmi anch'io alla festa? Conosci i suoi avvocati. Stavolta dobbiamo attenerci alle regole. E dai, sono otto anni che aspetto questo momento. Vuoi renderti utile? Vai a Time Square. I suoi uomini stanno bloccando la colonna dei rinforzi per impedire che arrivino qui. D'accordo, ci sono quasi! Vabbè. Pronto? Parker, dove sei? Dobbiamo provare la dimostrazione prima che arrivi la commissione che stanzia i punti. Sono straimpegnato. Eh, sono straimpegnato. Sì, devo risolvere un problema personale. Arrivo subito. Promesso! Devo liberarmi in fretta per dedicarmi al mio vero lavoro. No, comunque, non è difficile. Infatti, giustamente, come ogni gioco, se non prenderci bene la mano, però, guardate un po', New York. Fury ha chiamato la cavalleria. Ma io, oltretutto, c'è, il vestito classico, il costume classico, in spalle, in situazione no, ma non si tiene neguagli. Ma, mille, così sempre. Poi, non ho fatto. I pelati! Beh, non brod win. I crestati! So scumbato, eh? Eh vabbè, è un casino Lo scoppia Da cosa l'avevo previsto non so Ah, l'hanno fatto apposta Questi crestati del cavolo I crestati sono sempre i soliti Io ho ordinato una tazza di caffè Ah, per schivare Oh Eh sì, anch'io Anche perché appena mi cominci Ok E non mi sembra il caso di Ok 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 Devo scanzarvelo, eh No, io non potrei Inutile, è proprio Non animati No, è proprio Cavolo Eh, sono in pericolo Non l'avrei mai detto Ma sono in pericolo Madonna, sto per morire Qualcuno gli spari Ah Ah, ok Oh No Mannaggia, miseria Oh Accidenti, fisco da lavoro A parecchia gente Eh, vabbè È proprio che È una cosa incredibile Oh, cavolo Spiderman, qual è la situazione Qui ho quasi finito Non ci sarebbe stato visto Vabbè Arrivo subito Oh Non voglio perdermi la faccia di Willy Quando lo ammanettate Mannaggia Madonna, mi stava per colpire Scommetto che un'altra volta Mi devo... Ehi, il biondo Ciao, biondo Fa impazzire il mondo Ah, non è l'unico Oh, il poliziotto Che è uscito? Ho finito Cosa sta... Yuri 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 Eh Pericolo A quanto fa Sapevo che fisco non si sarebbe reso Eh Io per esempio non lo ho saputo Ah, vabbè È importante che lo sentiamo Che poi, chi è sto fisco? Non dobbiamo essere Il nostro caro nemico Di questa nuova avventura Spare Poi dicono che sarà Che è un universo Molto diverso Ho fatto anche la rima non voluta Ma vabbè Da tutti gli altri Due Diciamo Inviate rinforzi E bloccate il traffico aereo Yuri, tutto bene? Se fugge da lei Ci lo perderei Allora io andrei Accomodati Sì È il gran giorno, Willy Avanzi, avanzi Si vengono Voi c'è a me Ehi, dove vai? Al volo Apro un passaggio Seguitemi Levati Spider-Man Si siamo noi Eh, lo sto facendo Mi spiace denuderti amico Ma tu non farai un bel niente E secondo te A differentere la gente Oppure Oh, qui Fumo Eh, no Caro mio Oh Quello che si dice È un ambiente di lavoro ostile Se ti arrendi Pioraggio è il lavoro Volevi Eh Dove esserci un modo per fermarlo No Non c'è Mi spiace Oh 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 Sembra indebolito Eh, alla fine mi ha colpito È incredibile Non l'avrei mai detto Madonna Ma quanti ce ne sono? Ma che è? La cavalleria Però mi ha disegnato qui No, no, no Questo Poliziotti Oh Ah Ah Sono male detto Ibio di Di Vabbè Eccetera Sono fregato Eh Basta chiacchiere Eh concentrazione carica Ma la vita Mamma mia Sto facendo un po' i commattimenti Ma il cavo Oh, e lo so, è questo il problema Ma quale è il problema? Che sono senza avere Oh, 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 oh Eh, me lo so buttato giù Bravo Eh Non scappi Lui avrà pure le ragnacele Ma io ho il fiombo Sì, come Eh, vabbè Qual è più potente? Il fiombo o le ragnatele? Fai un po' te Sembrano proprio ragnacele me No, sai Che cosa sono Sì Eh, direi che sono tutti Eh, direi che sono proprio Ha un pizzico di vita Pizzichino Ascensori bloccati Per le scale Eh, attivare Ma io le scale Veceremo un approccio diretto Io le scale le scanso Le scale non le cudo Spiderman Novità? Mi dirigo ai piani alti Sperando che nessuno riattivi gli ascensori Stanno sparando agli approcci Ma ci avrei giurato, eh Temo che Fisca abbia uomini armati su ogni piano È disperato E ci attacca con tutto quello che ha Devo di fare Fisca fisfolino Sta al freschi Non ancora Abbiamo intercettato una chiamata Stanno cancellando i dati sui server Quelle prove ci servono Se vogliamo tenerlo dietro le sbarre Ok, alla sala dei server Eh, zia May Devo rispondere Ma che fortuna Ciao, zia May Che cos'è? E' un cerdino superiore Sto guardando un film di supereroi Che c'ha? Eh, loro sono fregati tutti Però che posso dire? Assolutamente Ma ora devo andare Da casa Un abbraccio Anche a te La voglia è morto Eh, a chi vuoi morto Attenzione No, ce ne sono troppi Riportatelo qui Eh, ritorna qui Navarro Mi sto combinato male Aiuto Ok, uno, tre Modonna Eh Attenzione Ah, io un ceffone Ma quello non era un ceffone Eh, sono caduto giù C'è un qualche tipo di problema C'è un qualche tipo di problema Un attimo perché Oh, oh, oh No, in un Eh, niente Io appena adesso Proprio da pochi secondi fa Sono arrivato Questo che corre Oh Attenzione Non contare di farlo a chi a me Aspetta È tuo Va, va Oh Conti, guarda Tra un po' Oh Eh I Crestati hanno vinto Fatelo smettere di saltare Non ho nemmeno saltato Guarda Eh Oh È inutile Voi siete proprio delle capo di fiume Eh, proprio Oh Sto buttando di nuovo giù Forza Non lo fermiamo Pesca, ci farà pesi Oh Attenzione Fa sempre meno E ho fatto la combo Eh Attende Ora tocca a te Non ti credere che La fassi liscia Boom Ed è caduto Se entrassi da qui Distruggerebbero le prove Devo trovare un accesso secondario Ok Eh È come la buca del bianco ragno Fisca sarà anche uno sporco criminale Ma i suoi condotti sono piuttosto puliti Eh, sì Questo proprio posso Dire di sì Qua siccome dobbiamo fare in modo stat Che tenere Quando sono ignali Come andiamo Siamo a metà Dobbiamo fare in modo stat E questo mi piace molto Siete l'assistenza? Ho scordato la password Spider-Man Lontano dal pannello Distruggiamolo Fermatelo Attenzione Eliminazione complessa Non devo fare Troppi Troppo Pugli Perché se no Un po' Un po' Oh Oh Doveva appiccicare Adesso Appiccicata Devo accedere al pannello Prima che Madonna Questo Come sta messo Proviamo i loro sistemi di sicurezza Oh, avete dimenticato di aggiornare il kernel? Nascondersi tra i serbi E taccodanti Per sicuramente Disse quello che sta cancellando la sua cronologia Dopo tutti questi anni sei rimasto sempre il solito moccioso ignorante Vero Ma fa parte del mio fascino Vagia Abbattete quella bomba Ma ci entra tutto quello... Ma nientate lo distruggete tutto Guardati intorno Questa è opera mia Tu cosa hai realizzato? Beh, una volta ho sconfitto un signore del crimine borioso e arrogante prima di colazione Però smetta Senza di me La feccia che tengo al guinzaglio finirà fuori controllo E la colpa ricadrà su di te Ehe, che caso È stato un lungo viaggio, Fesca È così triste che si è avuto È solo il prelugio Beh, preparati per il momento clou Ora basta Non possiamo Che era proprio la pistola Si possa... Eccolo qui Casino Si Oh Yuri, un'esplosione a... Ho visto Fesca potrebbe aver minato l'edificio Chiamo gli artificieri Aprirò loro la strada Uccidiamolo Il posto avvazzarà noi Ehi Comunque Eeeh, si mette Mi ha giocato i fuochi d'artificio? Ne abbiamo altri Ah Ti serve una mano Hai capito che facciamo sul serio? Ero così un disgraziato Mi sono onesto Attenzione Ero proprio Non è capito niente Ero proprio Che non è capito niente Oh Via libera, avanti No, se io non prendo qualche mazzata in capa E ragazzi Le bombe fanno parte del piano di fuga Sembrano intrappolati Tu pensa a loro Noi cerchiamo le bombe Eh, voi cercate le bombe E' fantastico L'esplosione li ha intrappolati Tutti fuori Evacuate l'edificio Salve gente Ho sentito altre voci da laggiù Li troverò Non vi preoccupate Io riesco a trovare tutti Aspettate, dove devo andare? Ah, ok Spiderman Devi aiutarci Siamo bloccati E ho capito Non trovavo il buco Lo sollevo Uscite in fretta Se potete camminare Aiutate i feriti Ok? Sì Ormai è una monona Via, via Forza Prego Mi porterò un caffè Spiderman Qui, Yuri Come va, capitano? Potrebbe andare meglio Gli elicotteri sono danneggiati Appena atterrato l'ultimo Se vi scacchiamo un elicottero Non possiamo impedirgli di atterrare E nessuno che lo possa inseguire Perché ho il sospetto Che avesse calcolato tutto? Perché probabilmente è così E perché ho il sospetto Che quello non entrerà mai in gara Io Per quanto grosso è Yuri Fai salire i medici Ora Ci proviamo Dove Uh Eh, ma ci mancherà solo Attenti Baboom Fim Bom E' finito di presa Altri missili Mi sembra un filo eccessivo, no? Eh, non va Eh sì Non ho scaffangato proprio Via di qui Eh, ma ti becchi tu questo Eh, veniva un po' Cos'è? La giornata nazionale dei missili Dove giuro Sto riuscendo a beccarmene Regato Ok Possibile che gli artificieri Siano passati da qui Non spingete Ne ho abbastanza per tutti Salve No Eh Eh mannaggia a te Tenzu No Non lo stavo cadendo da solo con un deficiente Non addosso a quello Vabbè No, no, no Ok Ok, la stanza è liberale Gli artificieri devono essere provati Ecco, la stanza sarei già morto Spero stiano bene Voi state bene? Stavamo per chiamare i rinforzi Sono qui apposta Va avanti Ti copriamo le spalle Attenzione capo Disgrazie Eh, ma sono fregati Quindi voi le cavate le chiappe a Fisk Oh, non riuscirò più a togliermi l'immagine dalla testa Vabbè, nemmeno io Eh, vabbè Deccato che il vostro piano sia fallito Ma vedi un piano B Farvi prendere a calci Non deve entrare nell'ufficio Aprite il fuoco No, e lo doveva prendere Vabbè Capito Eh, in questo mondo lo doveva Che cosa è successo? Oh, madonna Ah, a quanto pare le ragnatele non funzionano No, è continua Ehi, Yuri Alcuni dei tuoi uomini erano pagati da Fisk Per fortuna erano l'ultimo baluardo di me Nel frattempo mi metto a volare, va Sono fuori dal suo ufficio Oh, ci arrivavo volando Uh, quante belle armature Che bel capoccione che hai qua Anche la cravatta non è male, eh Scrivi le tue memorie? Non dimenticare il trattino tra Spider e Man Preparate l'elicottero Arrivo subito Tranquillo Tranquillo come la morte Sono sorpreso di incontrarti Ma il tuo teatrino Finisce qui Sai che riesco ancora a vederti, vero? Otto anni della tua insolenza Ah, che... Ecco, mo' sì Che siamo fregati Oh, per me! Non dovevate! Sorpresina! È l'anima tua Ma guarda Non ce l'avrei mai detto Ma sto distruggendo tutto, va Ok, ora! Ah, non c'è Badone! Badone! Com'è possibile? Che c'è, Willy? Sembri arrabbiato? Io ti distruggerò! Oh, arriva il gorilla Va del tuo peggio Tanto non è mica mio il palazzo Deficiente Buona a nulla Ah, che... Ah, che ceffoni! Ma questo fa arrivare certi... Che scradevole seccatura! Porta pazienza Quasi finito Ecco, adesso sono proprio nella calca Come si suol dire Ad un... E l'ho! E l'ho! Di questi anni Non hai ancora capito Quello che non hai capito tu È che Mi sta facendo ridere Per come cammini Ma vabbè Quella è un'altra cosa Ma che è? Ah! Oh, aiuto! No, mi gioco Ho fatto una voce strana Eh, vabbè La tua morte sarà inutile come la tua vita Fa del tuo peggio No, è inutile È semplice Solo che non ho usato per quel motivo Proprio Pecca di questo Eh, vabbè Eh, vabbè Faccio vedere io Caro amico Faccio volare tutti i denti Oh! È veramente il gorilla questo Ma come cammini Oh! Ok E' inutile dire che stai facendo un casino Tu incarni tutto il male di questa città Io Io proprio Io incarno il bene Sapete cosa fare Adesso Eh? Ma che? Ma che veramente? Che lupo? No No, mannaggia la miseria Siete troppi cari, eh Non l'avrei in mente Dai per dentro, Willy Non ho nemmeno iniziato Mamannaggia E l'ho aperto Ma che cos'è? Ma bene, ma veramente Scombattete Ma non andossa a lui Oh, cavolo Ma quindi adesso non fu Ma com'è il fatto, mo? No, po' tutti questi anni Non hai ancora capito Non hai capito che mi stai facendo male Ragazzi, all'attacco All'attacco un corno Il corno Oh, calma Ma che so Peggio di machine room Cici Oh, madonna Questo è inciampa Non lo so Oh Ah, quindi S per così Oh, calma Oh, eccesso E c'è sempre creato un peco Per farti andare così veloce Boom Eh Ragazzi Qui la calma E la virtù dei forti Giochi col fuoco Ragazzino No, io giusto Le ragnate Senza pietà Senza pietà Vado pure i greggio, eh Cosa ho scansato Lo so Sfoglio No, eh Non me l'ha fatto fare Eri troppo vicino Dobbiamo tenere la stella Oh, sì Non lo so Che cosa si Che mi sono buscato Eh, no Alla fine me la dà È inutile Facciamola finita Dopo tutti questi anni Non hai ancora Come hai fatto Non lo so Fatto star Che difficile Oh, madonna Ma da capo Ciccio Poco a farlo spiritoso Ok Ti ho messo No, è inutile Quando Una volta che ti prende Non ti lascia più È un amico È gambe Ma come M'hai preso Guarda Sei proprio bravo Pumba Aiuto Sono incastrato Guarda Questo già l'ho capito Da molto tempo Che fai? Alzi gli occhi Non gli occhi Le mani Al cielo Aiuto Questo veneno Vabbè come mi senti Aiuto No Qualcosa che ho detto A quanto pare Non è iniziato Ok Dovrei esserci Dovrei Ma se ti levi Però dai Ma questi si mettono Tutti in mezzo No E niente E io non posso fare niente Perché questo Quando mi piglia Si mette in mezzo Alla mischia E io Andando in mezzo Alla mischia Non faccio il cavolo E che facciamo A ping pong Qui Oh Adesso possiamo Stare più tranquilli O almeno io Volevi Che fa? Che fa? Ma questo La vuole provvedere Ma Qua sto Potremmo Una cosa Bruttissima Ah no Ma questo Non muore mai Reservo Oh Madonna Che fatica Guardate i vestiti Guardatela Tutta Per farvi capire Come stiamo messi male Ah no Eh Ho sbagliato No E l'ho fatto Ho fatto un paio di Allora Dovremmo baciarci? Preferirei di no Magari dopo eh Magari un tuzzo Per quante volte Mi hai fatto Combattere Contro di te Mi hai strappato Tutta la tuta Tutti i graffi Non Una sudata Una sudata Raga Una sudata Sbaglio Si sono strappate Anche a te I vestiti Ben ti sta eh Finalmente vai a Riker Mi sa che lì dentro Hai anche più nemici di me Non illuderti che sia più Di una breve parentesi Ops Devo andare Ehi Buona fortuna Willy Ho l'impressione che ti servirà Idiota Sono io ad assicurare L'ordine in città Un mese Tra un mese Tutti Rimpiangeranno La mia assenza Ma Kingpin sta andando in prigione E' la fine di un'era Scacco a Kingpin Dovrei festeggiare Con una vacanza Magari Ho carica Ragazzi Per questa puntata Veramente tutto Livello 1 Ah no Livello 2 Incremento energia L'albero delle attività Beh devo dire Che bella grande Cos'è questo? Ah casa Giustamente Ce l'abbiamo Nella casa almeno Vabbè comunque Io direi che con questa puntata Possiamo finirla qui Possiamo concludere Con i miei bellissimi vestiti Andati a male Si può dire E' tutto Spero che questa puntata Vi sia piaciuta Se questo è stato Mettete un bel mi piace Commentate E iscrivetevi Se non l'avete ancora fatto Bella ragazzi Ciao